Vide le luci in mezzo al mare, e so alle notti in America La voce è una delle più belle della musica leggera di tutti i tempi. La via dell'assenza che ha scelto da oltre 15 anni ha solo aumentato il fascino della sua arte. L'unico filo che ha tenuto con il pubblico è un disco doppio che esce ogni anno di questi tempi. Parlare di Mina significa parlare di una voce oracolare, di una voce e uno stile che marchiano le canzoni con interpretazioni che sembrano definitive. Il suo nuovo disco si intitola Ti conosco mascherina. In copertina c'è una mina dipinta da Mauro Balletti come una musa. Si tratta di un disco bellissimo, perfetto, suonato da bravissimi musicisti italiani guidati con maestria da Massimiliano Pani. Tra i capolavori del disco citiamo The Man I Love di Gershwin, Mala Femmina di Totò e Caruso di Lucio Dalla. Grandi emozioni e grandi eleganze scorrono in questo disco, appassionato e appassionante. E se qualcuno non capirà poco importa, non sarà il primo, nell'ultimo a distrarsi di fronte ad un'opera d'arte che ha la stessa dignità di un bel film, di un bel romanzo o di un bel quadro.